La marcia su Rai del governo Meloni Con la Meloni la Rai si è trasformata in malpensa Gente che va, gente che viene, tutti con le valigie in mano Allora, la Rai dopo Fortes, Fazio verso la 9, insegno al posto di Insinna Torna Porro, rischia di esplodere il caso Report Via Fazio, via Report, via Insinna Tutti i programmi che funzionavano svaniscono Però io mi auguro di no, ma Fazio è bravissimo ragazzi, ora parte tutto Magari non piacerà a tutti, d'accordo Ma non ha fatto solo servizio pubblico Fabio Fazio Ha fatto delle figate pazzesche, quelli che il calcio, ve lo ricordate? Era bellissimo, anima mia, Sanremo Ha intervistato Woody Allen, il Papa, Barack Obama Prova a chiedere a Quentin Tarattino se vuole farsi intervistare da porro No, magari ci va perché ama lo splatter Però Tre reti Rai più tre reti Mediaset e non gli basta mai Perché ora vogliono anche il presidenzialismo Presidenzialismo, la Meloni vuole una nuova repubblica Che sia legittimata dal voto popolare Ma perché nuova repubblica? Ma Giorgia, scusami, ma non ti basta questa di repubblica? Tu sei lì, legittimata dal voto popolare Durerai cinque anni, governi come ti pare E l'opposizione non esiste perché Schlein, Conte e Calenda Sono compatti come la difesa del Milan Quindi Giorgia Giorgia Ma, no Giorgia, cosa vuoi di più? Il balcone di Piazza Venezia, forse? Ma tant'è lei si è messa in testa di cambiare la Costituzione L'ha buttata lì Ci ha fatto anche una bella conferenza stampa Che forte la Meloni Non ha fatto conferenze stampa sul DEF Sulla delega fiscale Sul decreto aiuti Sul decreto lavoro Su tutte le nomine dall'Inps all'Inail Non ha fatto conferenze stampa su tutte le cose che ci cambiano la vita Ma poi l'ha fatta fuori dal vaso con il presidenzialismo Che nessuno sa che cazzo è il presidenzialismo Ma nemmeno lei Nemmeno lei Riforma e Meloni spinge per elezioni dirette dal presidente o del premier Oh, sì, premier, presidente, ma che cazzo Fate voi Alla carte Alla carte costituzionale Metti tutto al centro Fai un piatto misto E poi ci spiluchiamo, no? Tipo pochè Infatti è un po' pochè come riforma Ma è il vecchio trucco, raga Gettare nella mischia un temone Come quando il domatore lancia i guanti I quarti di bue alle tigri, sai? Per non farsi sbranare La Meloni fa uguale Non avete il pane? Vedero i croissant Farciti del presidenzialismo Così voi vi dimenticate del pane